Se ti piace la frutta Eccoci qui Nel tunnel Cosa intendici? Le luci saranno senz'altro qui Nessuno c'è il pa Se tu dici Allora ti credo Sento già puzza di qualcuno Non mi piace Non mi piace Non mi piace Blotter Oh si Oh cazzo Va bene Cominciamo Col più banale Dei gesti Esplodi Anche clicker ci sono No Per fortuna posso recuperarla Bene Bene Scappa Ok Vietato camperare Vietato camperare Ha perforato Ha perforato All'aggiunto il clicker Non ci credo Ok Abbastanza Scappa Scappa Via Così Così fanno i veri uomini Andiamo C'è anche C'è anche quel clicker Via Via Insomma anche il mio occhio Non scherza Continua il giro tondo Oggi la possiamo fare Lo sento troppo vicino Lo sento troppo vicino Non è morto ancora Via Ho cominciato a correre il bloater Aiuto Ancora Non l'ho preso Vai Tira La palla di sabbia Vai No No Non ho tempo per te Non ho tempo per te Vorrebbe essere morto Non lo sento più blaterare Blaterare Grazie E non solo Ellie ha anche ammazzato Il runner Per perfetto Cioè In un mondo perfetto Questo è perfetto Non so cosa ho appena detto Ma va bene Altri 50 Non li butto via Poi prima Gli ho mancati Perché ovviamente Non potevo fermarmi Non c'erano Appunto Quattro colpi di pistola Fammi ricaricare Qua sono a secco Quindi Cambiamo La nostra prima pistola ricevuta Che in realtà Tutti la sfanculano Ma È perfetta Questa pistola Ragazzi Dove sono? Loro dove sono? Io non so dove sono Vi sento VAMOS VAMOS No Via Non li ho presi Ma li prenderò Gli ha staccato la testa E quello continua a correre È incredibile Non ho munizioni Merda Scappa Ok Clicker fuori Nelle palle Direi che a un certo punto Però funziona Qua c'era un altro Alte munizioni? Dove sono finite? Bello Non è che siamo molto fortunati Con le munizioni adesso Cioè Dopo avrò bisogno Veramente di un Rifornimento Piuttosto grosso Non mi dire che ce n'è altri Perché non ci credo Oddio Ce ne sono così tanti Già vero? Muoviamoci No non lo cambio Il macete Con quella merda Scusami Oh no Alcol Questo però posso farlo Sono runner Allora uno Posso anche permettermi Di farlo fuori così Sono due runner Ok Grazie per i colpi E via anche questo Bravo soffoca Patisci così Minchia non è che abbia tanta scelta Però vabbè Uso questo Che vi devo dire Chi è che sta facendo rumore Chiedo Per un amico Beh 25 granaggi Buttali via Non c'è alcol Fan cala E comunque devo dire Che non siamo andati Per niente male Anzi Indietro Un Due blotter Lo sapevo Troppo sul più bello Però possiamo già fare questo Volendo Perché non esplode Ok Però qualcuno è esploso Cazzarola Via Si chiamano runner Per un motivo Ma noi runiamo di più Chi è che mi ha seguito fino a qua Due colpi Per ammazzare un runner No però Più che altro Se dopo non ne hai più Due blotter Sono difficili da tenere E uno è laggiù Non ho più Bombe Né nulla Finito il giocattolino Buono Vabbè Lamentati No vabbè Adri lamentati Per ora questa È l'arma più possente Sono rimasti Solo i blotter Non credo Non posso fabbricare Neanche niente Giusto Esatto Sono un po' nella merda Cliccherino Vieni zio clicco Stavolta Ti faccio vedere io Ho detto eh Vieni Come ho fatto a non ammazzarlo Lo so solo io Adesso Ce l'ho fatta Mi piacevo blotterli Dietro di me Cosa c'è qui Forbici Panni Bende Chiamatele come volete Può sentare Sì Può sentare Ok Momento di scapare Ok Ok va fatto fuori Uno solo alla volta Se no È inutile Dove sei? Bloto? Zio bloto? Dai che ha preso Abbastanza colpi Su Dai che forse muori Via Via Non so dove sia finito Ma via Morto? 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 Grandelli? Morto? Aspetta che vengo a pisciarti sopra No che magari poi blotter È tipo kinky E accetterebbe anche volentieri Altri colpi da revolver Re Revolver Revolver Andiamo Come due blotter? Com'è possibile questo? Vabbè non li ho neanche scalfiti Fanculo Non c'ho più una bomba Né nulla Sono senza esplosivo Sarà Una guerra lunga E tosta Vai Colpi finiti Che bello Ecco dopo con che cazzo combatto Uuuuuh Non me lo si è mai aspettato Però aspetta che c'è quell'altro adesso Atterrato Atterrato Vamos ragazzi Vabbè Questo sconto mi è piaciuto Veramente tanto Resisti e vinci Beh sì Resisti e vinci Senza armi Cazzo Finito tutti i proietti Però revolver dritto alla testa Non ha voluto cazzi Bene così Dai che dovremmo essere in fondo Credo Abbiamo fatto di tutto e di più Riesci a spingere giù la cassa Certo Ok Dai andiamo Ora che il peggio è andato Credo penso e spero mi rifornirai un po' di quel coperzo Vero? Ecco cosa faremo una volta più Ok forse è presto Per tuffarci Adesso invece no Vorrei dare un'occhiata ma Gioia veramente poco fiato Sono dall'altra parte Ok Ora fai scendere la scala D'accordo Arriva Scala La scala Che bei pesci che ci sono qua Allora Fammi fare un attimo ricognizione Ed ecco un'altra porta chiusa Già Mi servirà l'aiuto a Rielli First time Qua tra tutto sto pattome manco mezza roba per me Grazie molto gentile Cioè anche l'inquinamento è stato riprodotto molto fedelmente Non è un bluff purtroppo ma è la verità Ah la scala è questa pensavo fosse quella Ok Perché c'è rumore di clicker quando non ci sono i clicker Perché mi spaventate così per niente Che palle Vieni Stai vicino al bordo Di è più bassa Oh povera pussy Andiamo Fighetta Ammazzi la gente col macete Ti lamenti perché l'acqua è fredda Ma non meriti neanche il pane zia Dai Apri quella porta Cosa? Tanto che tira fuori l'arma sta qua muore Non vedo l'ora che quelle cose spariscono Eh invece ne metterai zia Oh Grodolo E manca ancora l'alcol incredibile Niente Allora di bulloni Non ho raccolto tanto Però Credo che qualcosa possa fare 31 Giusto 1 Capacità caricatore di questa Dai Si Sembra andare Ok dai Gesimo Aspetta che c'è qui Coltello? Si lo uso il coltello Va bene Me lo fai ricreare vero? Yes Manca sempre l'esplosivo Confido che però adesso Me lo farei trovare vero? Tanto ecco l'alcol 10 Integratori Buonissimo Tutto molto Buono Ok una la posso fare Poi posso fare una molotov E basta Vabbè dai ci so contento Ma al comune mezzo gaudio Allora a questo punto Ne approfitto Con 51 Andiamo col fucile a pompa Velocità di fuoco Buona Ok Vamos Andrà bene Si andrà benissimo Con quello Che bello quando ammazzi la gente Ti compare la X rossa Dentro il pallino Godo E lo so Però aspetta Non posso fare quel salto Non posso fare questo salto E anche se la strada è in salita Per questo run Sto allenando Buonasera Signori Signori Fuori i vibratori Vi conviene Leccarvi i coglioni Non faceva così Eh però Adesso devi un po' Emergere Qua dentro Cosa mi dai? Tecatori Me ne mancano cinque Dai Si clemente con me Dammeli Ti prego Non fare Lasso Non fare C'è l'hai fatta? Ciao Guarda che imperativi che usa Ma come ti permetti? Qua però può scendere Mi fa fare il giro dopo No dai No dai ti prego Non farmi fare il giro Ci sono Fai attenzione Presa Vai Ah ok c'è la scala lì Tira laggiù Dai Oh merda La scala si è staccata dal muro La scala si è staccata dal muro Mi farò venire un'idea Che bella idea Idea che richiede molto molto tempo Ingegno e operosità Qua non c'è niente Vamos Una scarpa galleggiante Non è neanche tanto galleggiante Si fa per dire Questa parte Credo che sia In definitiva Una delle mie preferite Il combattimento è tosto Non è impossibile Combattimento in uno spazio aperto Dove hai tante possibilità Anche se gli avversari sono tanti Hai le dotazioni A sufficienza Per potercela fare E dopo Esplorazione Trivia Perché Queste cose che devi indovinare Si chiamano più o meno trivia Io le chiamo così Logica Mi fanno male i gomiti Perché ce l'ho tipo da Più di due ore sui braccioli Minchia Leggero se è Giole Grazie Ellie Per aver assistito Non c'era di Non ti scomodare Ecco Che bella idea Grazie Perché vuoi star davanti No Andiamo Queste rapide sono stronzissime Ci potresti fare rafting Andiamo Credito a poco poco In te stessa Zia Merda Che sfiga però Che botta La pancia Che ha preso Dai Ce la puoi fare Che la puoi fare Che la puoi fare Dai Davvero Ellie Non si può buttare Quindi E al fine si buttano tutti e due Lei non sa nuotare Vai Vai Joel Vai Corri Rimergi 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 Boom fine